Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Uguaglianza Fraterna. Spero dopo la condividete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Uguaglianza Fraterna perché sulla Terra siamo tutti uguali, viviamo una vita degna, piena di speranza, e siamo uniti, pronti a spiccare il volo e creare un insieme grandioso e un'eterna alleanza. Dobbiamo essere propensi a donare vera uguaglianza, creare comunione, creare un amore paritario che vada bene a tutti. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Uguaglianza Fraterna. Sulla Terra siamo tutti uguali, viviamo con degna e viva speranza di essere uniti e spiccare con le ali voli amorosi immensi d'eterna alleanza. Siate propensi a donare per eguagliare ogni gesto, emozione e sensazione che amore paritario vi sappia dare e suscitare in voi vero splendore. Sappiate aiutarvi l'un l'altro senza esclusione di colpi. Sappiate comprendere che nel fratello ci sono i nostri sogni nascosti. Solo insieme potremo gioire ed ecco perché dovremo condividere ogni emozione che ci risulti possibile degna di ogni equa considerazione. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.